Uno va, uno va! Destra, destra, destra! Guarda che fa la pinta! Brava! Torniamo, dai! Arti per un'espada! Non lo so! Non lo so qui! Se no ti ci muochi, io però! No, no! Bravo Antonio! Oh, oh! Fa la pinta! Ci siete in tre! E... Brava, brava! Via! Eh! Torniamo! Calma, calma! Oh, sei l'ultimo! Vai, lascia! Go! Albi tra i piedi! Vai! Uno, occhio! Facciamo i campi, dai! Vai Ascolio, dai! Vai! Vai, diga!